Nell'intervento di oggi abbiamo cercato di approfondire l'utilità dell'intelligenza artificiale anche in strutture pubbliche. In modo particolare ho cercato di far capire l'urgenza di utilizzare nel migliore dei modi le tecnologie, perché abbiamo davanti effettivamente delle sfide molto importanti. I bisogni dei cittadini stanno cambiando, il numero di cittadini che ha dei bisogni sostanziali, soprattutto di assistenza sociosanitaria, aumenta e aumenterà nel prossimo futuro grazie alla transizione che ci stiamo vedendo dal punto di vista demografico, l'invecchiamento su tutti, e dunque dobbiamo essere preparati per rispondere. Per essere preparati dobbiamo investire sia sulle tecnologie, ma soprattutto a chi queste tecnologie deve farle funzionare, e dunque sul personale della pubblica amministrazione. Oggi abbiamo discusso di intelligenza artificiale, di tecnologie in realtà non nuove in termini assoluti, ma nuove nell'utilizzo e nella capacità che queste offrono oggi, che possono migliorare e offrire delle grandi opportunità per le organizzazioni e per le pubbliche amministrazioni, ma detengono anche dei rischi legati all'utilizzo che ne facciamo, legato al modo in cui le implementiamo, soprattutto in ambiti pubblici, ma anche legati, oggi ne abbiamo discusso, alle sostenibilità ambientali, perché non abbiamo a che fare con oggetti immateriali, ma con tecnologie che hanno bisogno di energia e che quindi aprono anche a questo tipo di interrogativi che oggi ci siamo posti. Vorrei sottolineare il fatto che abbiamo a che fare con tecnologie che hanno una grande capacità, ma che spesso rischiano anche di riprodurre delle disuguaglianze, che rischiano di trasformare in maniera radicale il mondo del lavoro e che rischiano anche di impattare in maniera significativa sull'ambiente. Quindi la parola chiave è sostenibilità.